Adesso parliamo, come annunciato, di un importante convegno che si terrà a Taranto, di un momento di formazione relativo a appalti pubblici e gare con la pubblica amministrazione. Relatori, obiettivi, finalità, li chiediamo all'avvocata Laura Di Santo, che è in collegamento con noi. Buongiorno. Buongiorno a tutti, buongiorno. Avvocata, allora si parlerà di discipline di contratti pubblici, insomma anche immagino alla luce della nuova normativa comunitaria, PNRR, una serie di interventi di giurisprudenza che ci sono stati. Però ecco, partendo prima, questo è un evento organizzato con un partenariato significativo dal Sole 24 Ore a Confapi e tanti altri. Assolutamente sì, abbiamo degli stakeholder veramente di rilievo. E poi ci tengo a sottolineare che questo corso nasce nell'ambito del piano dell'offerta formativa dell'Ordine degli Avvocati, il famoso POF, con il quale le associazioni e quindi anche l'Associazione Nazionale Forense Lucio Tomasini di Taranto è riuscita ad inserirsi e ad inserire il proprio piano formativo. Quindi è un momento importante per la formazione perché sicuramente rappresenta veramente un momento importante e si è potuto realizzare tutto questo e avere degli stakeholder di grande rilievo come la Confapi, che è l'Associazione delle Piccole e Medie Imprese, ma anche il Sole 24 Ore e non solo, anche l'Università, il Dipartimento Ionico. Dicevo, lei introdurrà e modererà una serie di argomenti, tra l'altro leggevo anche particolarmente tecnici, quindi non è soltanto qualcosa di formale, si va nel vivo delle materie, per esempio dal quadro normativo degli appalti pubblici ai soggetti degli appalti e anche per esempio agli aspetti preliminari. Sì, perché dettagliatamente toccheremo tutta la disciplina dei contratti pubblici e degli appalti, ma soprattutto delle gare con la pubblica amministrazione, anche come anticipava lei, alla luce della disciplina comunitaria del PNRR. Addirittura all'ultima lezione ci sarà la parte pratica, un workshop finale che sarà tenuto proprio dalla dottoressa Danila Ciciriello, sto leggendo. Assolutamente sì, ma anche gli altri relatori, sono tutti relatori di spessore, la professoressa Paola Caputigli-Ambrenghi del Dipartimento Ionico, l'avvocato Giuseppe Misserini, l'avvocato Massimino Crisci. Io ci tengo veramente a citarli tutti perché sono sempre disponibili e quindi questo arricchisce ancora di più il quadro formativo e quello che l'avvocatura sta portando avanti, anche perché soprattutto l'associazione LNF è un sindacato di avvocati ed è un'associazione che si occupa da sempre di formazione, perché ci siamo occupati di materia ambientale, ci siamo occupati di materia sostenibile, creando questa nuova figura dell'avvocato sostenibile, quindi l'avvocato delle piccole e medie imprese. Per cui che per ANF questo è un fiore all'occhiello, si va ad aggiungere a tutto quello per cui ANF si è sempre occupato dal punto di vista formativo. E allora non resta che ricordare l'appuntamento oggi, il primo 20 marzo dalle 15 alle 18:30 e poi i prossimi appuntamenti il 3 e il 24 aprile. Intanto grazie all'avvocata Laura Di Santo per essere stata con noi, buona giornata e buon lavoro. Grazie a voi, grazie.